Mostrare ai nuoresi come panificavano e producevano utensili in argilla i loro antenati di 3600 anni fa, che nell'età del bronzo abitavano il complesso nuragico di Tancamana. Una giornata dedicata all'archeologia sperimentale per divulgare alcune delle scoperte scientifiche fatte durante la prima campagna di scavi che ha interessato il sito archeologico che si estende attorno al nuraghe di Tancamana. L'appuntamento è stato organizzato dall'assessorato comunale all'ambiente insieme agli archeologi dell'Università di Bologna e Sassari e alla sovrintendenza, che quest'estate hanno condotto una serie di scavi per restituire il sito archeologico alla comunità, facendolo diventare un punto di attrazione turistica e culturale. Così gli archeologi Maurizio Cattani, Florenzia De Bandi, Demis Murgia e Pino Pulitani hanno riprodotto la vita quotidiana delle popolazioni nuragiche, costruendo un forno per la cottura degli utensili e uno per il pane. Nello spiazzo antistante il villaggio sono stati allestiti dei laboratori all'aperto per la produzione, utilizzando argilla proveniente da Dorgali, degli utensili di forma varia. Delle piastre tonde, spesse e concave da utilizzare per produrre il pane attraverso il loro riscaldamento sul fuoco e poi il rilascio del calore, oppure delle piastre col manico da infilare dentro un forno costruito con delle pietre. Tutto riprodotto sulla base delle scoperte fatte alcuni mesi fa. È stata preparata una miscela di farina d'orzo che poi è stata utilizzata per preparare il pane. Sono stati tanti i nuoresi che hanno voluto assistere a questa felice iniziativa che avvicina l'opinione pubblica all'archeologia facendola uscire dai soliti circuiti destinati agli addetti ai lavori.